E salve mondo di YouTube, io sono Marco87 e siamo di nuovo sulla nostra amica Sky Factory. Io sono tornato dal mio viaggetto. L'ultima volta vi stavo parlando di un vermetto che ci potevano dare le foglie. Bene, è questo vermetto qui che ovviamente mi ha dato appena ho chiuso il video. Questo vermetto è molto semplice da usare, basta prendere e metterlo con il tasto destro sulle foglie. Taccate, taccate, taccate e taccate. Ora vedremo che le foglie lentamente stanno cambiando colore, stanno diventando di un biancastro, e questo è perché stanno diventando infested leaves, che una volta che vengono infestate del tutto ci darà, usando il crook, ci darà le stringhe. Non mi viene mai la parola. L'ultima volta vi ho fatto vedere cosa sono questi libri. Questo è il libro della OpenBlock, che ci fa vedere praticamente tutti i suoi blocchi, tipo il Tracer, la Document Table, le calcolator orsi, la tank, come cavolo si dice, come si craftano giustamente. Poi c'è l'elevator, che devo dire è una cosa molto bella. C'è il fan, anche questo è un bello oggettino. Il puff è decorativo e mi piace molto. Insomma, ci sono molte cose. Ah, e poi gli item, sì, c'è tipo il gouache, l'endgrinder, mano, sì, tutta roba bella. Niente, questo è quello dell'open block. Porca miseria, spero non si infestino anche queste foglie. Per sicurezza togliamole, perché se si infestano perdiamo l'albero noi. Infatti già si stava infestando. Mannaggia. Sperando proprio che non si infesti, perché sennò noi perdiamo l'albero. Ah già, facendo questo procedimento qui non mi ridarà più le foglie, per cui state bene attenti a quello che fate. Io gioco nella Sky Factory 2.3, credo che l'ultima sia la 2.5. Comunque dicevo, questo è quello della Tinker, che è il classico cosetto dove ci dice come si fanno le prime cose, insomma. Appena posso inizieremo a fare tutto. Ho ancora un vermetto e lo posso usare, lo metto di qua per accelerare il processo bene. Appetirlevo perché fa schifo. Comunque, e l'ultimo ma non meno importante libro è questo qui, Achievement Book, che praticamente dice gli achievement che ci sono da fare. Quindi usare un crook sulle foglie per avere un sapling e un silkworm. Fatto. Fare della terra della terra compattendo i sapling in una barrel. Fatto. Infesta le foglie con il vermetto. Fatto. Questo lo dobbiamo fare. Craft sieve ancora no. Collect no. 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 Vediamo un po'. Bene. Nel primo stage ancora non abbiamo fatto quasi nulla. Ho fatto questi che tra un po' vedremo, insomma. Vabbè, appena finisce questo, io nel frattempo raccolgo questo, dai. Oppure mi inizio a fare le cose della Tinker. Sì, dai, inizio a fare le cose della Tinker, magari. Serviva uno stick.
e blocchi, quindi si facevano i pattern, sì, in questo modo mi devo fare 1 e 2, anzi no, ne basta uno, anzi 2 perché devo fare così, così, c'è il part boy, mi danno gli altri libri, faccio così, faccio questo qui, poi faccio così e mi dà questo qua. Dato che ci sono, vi faccio anche una cassa, crafting della cassa che nessuno conosce proprio, e voilà. Vabbè dai, ma qualche altro pattern si può anche fare. Appena avremo della flint o delle ossa faremo il tutto, quindi vediamo, qui si è infestato del tutto, benissimo. Ora che si è infestato del tutto prendiamo il crook, iniziamo a darglielo in faccia proprio violentemente. Come vedete ci darà le stringhe molto utili a noi, taggata temporanea. Allora, con queste stringhe ci faremo un letto e un sieve. Cos'è un sieve? Un sieve non è altro che un setaccio che ci servirà moltissimo, perché potremo avere minerali tramite madonna, il mal di gola che mi viene ogni tanto. Potremo avere minerali tramite questo setaccio, quindi rompiamo il tutte cose qua. No, mi sarebbe piaciuto infestare quest'albero gigante, quindi ok, abbiamo rotto tutto. Qui ripeto questo. Allora, per fare il save bisogna prendere le stringhe e metterle in questa maniera qui. Ci darà del silk mesh. Quindi poi era 1, 2. Allora era pezzi di legno. Facciamo una cosa, facciamo così, così. Li prendo, era stick qui, pezzi di legno ai lati e silk mesh al centro. A posto, mi ricordo i crafting. Quindi questo cosetto qui ce lo mettiamo accanto al nostro amico Barrel. Quindi io ora creo della terra e vi faccio vedere cosa farò con questa terra. Allora, nel frattempo mi creo della lana che mi è molto utile e magari infesto. Vabbè, no dai, per della lana devo infestare quest'albero. Ora faccio crescere quello magari. Pensa Marco, pensa. Con 3 non ci arrivo mica su. No, vabbè dai. Mi crafto un'accetta allora. 2, 3, 1, 2, 3. A posto. Un'accetta in legno, giusto per iniziare. Quindi salgo su e inizio a cruccare tutto. Tra un poco vedremo cosa farci con quella terra, ed è una cosa molto bella, anche se ce ne servirà in quantità industriale. Quello lì non basti, cioè non basta proprio, è sicuro. Mi sarei dovuto craftare un altro crook io, però. Ah, mannaggia a me. Sta piovendo. Dov'è? Dimmi che questo, se ti tolgo, no, questo toglilo, sì, bene, benissimo, stiamo collezionando acqua e questa è una cosa che a me piace molto, perché l'acqua ci servirà. Ne faccio un altro perché in effetti me ne servono molti di più. Già. Allora si craftava così. Tu qua, ne faccio 2. Ah, non posso farne 2. Vado di fretta perché c'è il rischio che smetta di piovere, quindi
Allora, 2 me ne servono per farmi l'acqua infinita, 1 per collezionare. Ok, ok, ok. Quindi ora temporaneamente ci metto di nuovo il legno, perché sinceramente questo lo voglio usare per farmi tanta terra, perché la terra è buona, ci serve moltissimo. Mi devo ricordare di non togliere per nessuna ragione al mondo quel blocco. Quindi se quando ho iniziato a registrare avete notato quell'altro blocco di terra, anche vabbè, che poi in effetti lasciando giusto un sapling dentro non si mette l'acqua, ma vabbè. Se avete notato, no, che c'era quel pezzo di terra e l'isola un pochetto più grande, perché off camera ho allargato un pochetto, perché insomma è una cosa noiosa quando mi metti a farmare. Wow, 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 wow. Allora, l'ultima volta abbiamo twerkato sugli alberi, se non mi sbaglio. Qui l'acqua contiene benissimo. Questo lo posso togliere? Sì, dai, tanto non ce n'è più terra. Anzi, vabbè, vabbè. No, mannaggia me. Ma in effetti io posso fare così, così e così. Cioè non si offende nessuno se faccio così io, Or dunque, tu ti metti qua e io faccio così. 1, 2, 3, 4. Ok. Tagli di pianto che rischio di scordarmi. Quindi devo craftare un altro crook, ma ce l'ho il legno giusto giusto. Allora, paffete paffete. Pac. Allora, cioè io sbaglio alla grande le cose comunque. Quanto odio questi alberi, madonna, madonna, madonna. Gli darei fuoco se avessi un accendino, guarda. Non vedo l'ora di avere gli harvester, così mi metto, arvesto gli alberi, cioè faccio tutto automaticamente, solo che per fare questa cosetta qui ci dovrò mettere praticamente gli anni. Andiamo sopra, che da sopra riesco a fare meglio. Quindi questo è il secondo episodio della Sky Factory. Ah, giusto! Io non ho caricato video in questi 7 giorni. Sì, 7 giorni. Perché, se andate a vedere sulla pagina Facebook, ho scritto che partivo, devo trovare un mio cugino, e quindi non ho potuto caricare video. Non ho avuto nemmeno il tempo di registrarli e dire a un mio amico: ehi, me li puoi caricare tu per piacere? No, non ho potuto fare questa cosetta perché praticamente non li avevo registrati, appunto. Quindi anche se fosse, non avrei potuto comunque caricare video. Non potevo delegare qualcuno perché questo è il mio canale privato, non è quello della community. Sì, abbiamo la community, siamo in Just for Fun. Abbiamo aperto di recente, c'è solo un video fatto da Mr. Blood, che mi ha copiato il saluto, quel bastardone. Ma vabbè, adesso il saluto di tutti noi. Comunque, anche se vi dovrete, sappiatelo voi della community, fatevi un saluto personalizzato, Quindi lo salve mondo di YouTube non lo trovi da nessuna parte, è di Marco, punto. Vabbè. Comunque, ma sono un idiota. Che culo che non sono caduto, però sono un idiota. Un idiota e un idioma anche. Vabbè. Comunque, ehi, a voi, come è andata la scuola? Siete stati promossi, bocciati? Cosa è successo? Ditemelo, che mi fa piacere sapere certe cose. Io sarò di certo, cioè, la mia scuola è l'unica scuola la quale fa uscire quadri tardissimo. Tipo a me escono il 6 luglio, oggi è 29, ci vedete un po' voi. Qui l'acqua è completamente confezionata e noi
potremo tranquillamente... la mela! Quella la voglio, dammi la mela. Bravissimo! Quindi noi adesso che abbiamo finito di fare tutte le nostre cagate qua, parkour no, un tempo ero bravo nei parkour, però questa cosa è minecraftamente impossibile, cioè. Ok, benissimo, quindi è il momento di usare questo cagno di setaccio, questo cagno qui. Allora, come si usa il setaccio? L'oggetto da macerare, insomma, si mette, prendiamo anche quest'altra terra, si mette qui e col tasto destro, insomma, dovete andarci giù di tasto destro. Come vedete mi ha dato quelle 5 pietruzze. Noi con messe 4 di quelle modi crafting table potremo avere della stone. Cosa ci facciamo con la stone? Beh, ovvio, la fornace. Solo che io non vi farò la fornace normale, ma la fornace slab, che non mi bastano comunque le slab. Ah sì, la terra inoltre vi può dare dei semi, come in questo caso, insomma. Quindi sperando che ora sperando che ora ci dia, anzi, sapete cosa faccio? Ora stoppo un attimo la registrazione, farmo un pochetto e ci vediamo tra un po'. Quindi ragazzo, io ho trovato questi 11 pezzettozzi di dirt, il legno, il legno l'avevo usato un pochetto per fare le slab, ma per un impegno ladro di bug non me la fa. Oh, un seme di melone. Abbiamo il cibo qua. Vabbè, quindi iniziamo a fare questo. Ora che ci vedo. Quindi serve. Questa storia. Si basta così. Beh, comunque, mettiamo il slab un po' di fornace. Un po' di fornace tutto. Io sto facendo così anche per rendermi la cobblestone. Avremo nient'altro che una slab furnace. Questa cobblestone che è molto utile. Ecco qui. Benissimo, ora ragazzi abbiamo la carbonella, cioè ci possiamo usare la carbonella. Un'altra utilità per questa pietra è che si può essere lanciata. Comunque la slab furnace ora non ci serve praticamente a nulla, però cosa ci serve? Ci serve degli stick, li mettiamo in questa maniera, creiamo un magnifico hammer. Cosa ci faccio con l'hammer? Ci metto stone, così, prendo il mio martello, il martello la stone, come notate sta diventando gravel, no? Quindi con la gravel, se la maceriamo qui, ci può dare vari minerali, tra cui ora vi faccio vedere, tra cui dalla selce al ferro, così al carbone, alla lapislazzuli, al diamante e allo smeraldo. Però non tengo il giusto posto perché voglio un po' di selce. Fatto. Se noi prendiamo la gravel e la smeriamo ancora, ci dà la sabbia cosa ci dà la sabbia? Ci può dare dall'airo al seme di cactus, a questo che non so che cos'è, altro quarzo, insomma, e poi i minerali. Io non voglio la sabbia, ma voglio l'ultimo stadio
redstone, blaze powder, gunpowder e glowstone. Però oltre a questo ragazzi c'è una cosa molto particolare. Messa in dei barili con dell'acqua diventa clay. Noi prendiamo questa clay, la rompiamo e ci dà la... insomma ci dà la clay. Cosa ci facciamo con la clay? Ci facciamo il secchiello, che ci sarà molto utile. Inoltre possiamo farci anche la porcellana, c'era la ceramica per lo più, e possiamo farci la ceramica con questa ceramica. No, non era questa qua, quindi cerchiamo crucibile. Interruzioni, vabbè. Con la porcelain clay, che si tratta così a uno, noi possiamo craftarci un crucible che vedremo a cosa ci servirà. Ma per adesso ci facciamo solo un secchiello. Ho smesso di piovere in preco, perché non è possibile che appena voglio fare qualcosa devo smettere di piovere. Che cotto ci darà il secchiello che può essere utilizzato, perché questo non può essere utilizzato. Insomma, è come la ceramica, no? O il vetro deve essere cotto, insomma, vabbè. Cioè non è smesso di piovere. Scusate se faccio così, però cioè non posso smettermi di piovere. Comunque ora facciamo qui, perché mi voglio fare degli attrezzi in selce. Tanto ora sono sicuro che mi darà diamanti, smeraldi e non mi darà la selce, guarda. Una volta mi è successo. Vabbè, cioè mi ha dato del carbone, utilissimo. Ora spero solo che questo però mi dia il bone meal, perché mi serve per fare il crucible, cosa che ovviamente non è successa. Quindi io credo di star registrando da più di 20 minuti, vediamo. Quindi ragazzi, in questo episodio della Sky Factory non mi sono reso conto di quanto tempo stavo registrando, per cui lo devo dividere in parti. Quindi da Marco Tanzette per questa parte di episodio è tutto. Ciao a tutti!